ecco ecco avvai Genova anche se sottopassi neri di opono si sa come fanno a stare ritti ponte morende morende nuovo ponte morende ah ponte italia siamo eh ah si qui qui cerchio eh ponte italia ma il tricolore non c'è però ma non c'è l'autovelox ah si ah si ma vogliamo tutto va piano se no si rischia la vita ah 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 eh con troppo le ponte le morende non c'è non c'è non c'è non c'è ma lei spiego qui è un mega acquedotto eh te ne rendono tutte è un monumento che ci fanno con quella acquedotto ci faranno gli appartamenti dentro eh ah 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 Grazie a tutti.